è stupendo da questo scenario decisamente surreale voglio ringraziare tutti per gli auguri dimmi che piango da due ore e dire alle mie amiche che resto cinica e mi tengo tutte le canzoncine che mi stanno mandando cantate per sputtanarle sputtanarle in grado di ieri in grado di mare in grado di mare in grado di mare in grado di mare Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.